Mi piaceva anche l'idea di cui hai accennato prima, dello spettacolo visto dal mare. Sì, sì, è uno spettacolo che ho amato tantissimo, un po' perché io, sempre io, ma diciamo, sto parlando di me, devo per Stai forza parlando di sempre te. perché ehm, Siamo io e te qui. la poesia ha un posto molto importante nella mia vita. E quello, il castello di cui stiamo parlando, è il castello di Duino, il Sì, castello dei Conti Turnum Taxis, ed è il castello nel quale Rainer Maria Rilke compose la prima delle Elegie duinesi. Ed è un castello che per molti motivi è legato alla poesia, perché è un castello a strapiombo sul mare ed ha anche una parte di parco che scende fino alle rocce che sono lambite dal mare. Il Bagno Ducale è proprio costruito su dei roccioni, e lì una di quelle rocce si chiama il Sasso di Dante, perché si dice che Dante, in una delle sue missioni diplomatiche, fosse passato lì e che gli fosse piaciuto sostare su questo sasso. Sembra che non ci sia nessun tipo di prova storica del passaggio di Dante lì, però è un toponimo, insomma, si chiama Sasso di Dante. E allora ho pensato che quello dovesse, cioè raccontare il castello di Duino significava raccontare un castello dedicato al mecenatismo, perché i suoi, diciamo, i Turnum Taxis sono stati per generazioni mecenati, ospitavano artisti, ospitavano il meglio dell'intelligenza europea, e anche il castello della poesia, perché in quel castello sono passati tanti poeti, considerando il fatto che lo spettacolo sempre di luci e suoni, quindi voci nell'etere e effetti di luce. Lo spettacolo si vedeva dal mare, cioè il pubblico si imbarcava a che Sistiana, il meraviglia. porto più vicino, su una grande motonave attrezzata in modo che le poltroncine fossero sistemate in modo da poter vedere, si ancorava nello specchio d'acqua, nella piccola baia tra il castello di Duino e il vecchio castello, si chiama il vecchio, ci sono dei ruderi, il Castelpucino, e in questo specchio di mare e di bosco e di costruzioni, che più o meno, stiamo parlando di un 600 metri di costa, per capirci, quindi insomma un bel palcoscenico, dal mare, dall'acqua, arrivavano queste voci. E, e ho deciso di raccontare il castello di Duino attraverso una giornata tipo all'epoca di Rilke, del soggiorno di Rilke e della sua ospite Marie Turnum Taxis. E ho costruito tutta la narrazione basandomi sui loro diari, su diari di persone che sono state ospitate al castello, e ovviamente il tutto. Io ho costruito ho messo in moto tutta questa macchina semplicemente perché volevo arrivare a una cosa. C'è una poesia di Rilke che parla delle stelle e dice una cosa come: "Oh, ma le notti alte dell'estate". Già, definire le notti alte. È vero che d'estate le notti sembrano più alte perché il cielo sembra più lontano, le notti alte dell'estate, ma le stelle della terra. In quel momento io facevo spegnere tutto, tutte le luci, e in 6 anni di spettacoli sono stata così fortunata ad avere quasi sempre una stellata immensa, perché volevo che gli Momento spettatori, indimenticabile. anche quelli che non frequentano la poesia, sentissero dentro di sé un'emozione che veniva raccontata dalle parole alte del poeta. E questo accadeva, e per me era una felicità enorme, enorme. È un momento unico nella vita di in questo caso di uno spettatore, ma anche di un regista, di un attore, perché comunque la natura ti consente di amplificare il valore emozionale. Eh sì, In questo caso la poesia, e poi la voce, e sì. poi le suggestioni luminose, i suoni, e poi il mare, che è vivo, è un qualcosa di vivo e di infinito. Assolutamente, lo spettacolo l'ho scritto così proprio perché la prima cosa che mi sono detta è stata: guarda che le persone saranno avvolte dalla brezza, dalla salsedine, dal rumore della risacca e da un po' di vento.
quindi cerca di costruire qualche cosa che contribuisca ad amplificare questa sensazione meravigliosa. Mi viene da dirti che hai ricreato un legame e hai riportato l'uomo alla natura, cioè è stato un respiro unico, un cuore unico, perché poi in realtà noi facciamo parte di questa terra. Ah, ce lo dimentichiamo, ma Ce lo sono dimentichiamo. solidale in quello che dici, totalmente solidale. E quindi riuscire ad avere l'attenzione e la minuzia, l'accuratezza nel avere presente il valore e il lavoro emozionale del mare, della brezza, delle stelle, con tutto poi il resto delle magie che l'uomo, in questo caso tu come regista, hai portato al pubblico, vuol dire che è un lavoro certo per l'uomo, ma totale, è un lavoro totalizzante, perché non esiste in quel caso un luogo deputato, ma quel luogo diventa speciale perché ha delle caratteristiche che tu hai salvaguardato e che hai riportato. Ecco perché il teatro parla. Certo, certo. Mi hai fatto venire in mente, per esempio, rimandavano in TV il film Vita di P, un Ah, libro meraviglioso, mm, e mentre tu descrivevi questa estasi e questo momento di buio, mi è rivenuta in mente l'immagine del film quando P è in mezzo al mare e con questo cielo che si specchia sul mare ed è una bellezza di emozione, ma nello stesso tempo una consapevolezza per l'uomo di una piccolezza, di essere proprio la goccia, una sì. piccola goccia. Sì, sì, sì. Beh, non c'è niente come si sa, insomma, il mare è sicuramente l'elemento, beh, almeno per me, è l'elemento che più mi richiama all'infinito. È strano perché uno dice, sotto il cielo, no? Il Sì. cielo, con la moltitudine di stelle e così via. Ah, per me l'infinito è proprio il mare, perché è una risacca, una risacca continua e l'orizzonte in realtà ho sempre la sensazione che l'orizzonte non esista, è finto, non c'è, è come la volta celeste, non c'è. Sì, è una porta verso l'infinito, è come Sì. dire sì, esatto, è lì ma non ci arrivo mai, è un infinito. E anche il E luogo delle possibilità. Io quando esatto. sono andata ad abitare a Trieste, avevo seguito un impulso che era quello, io ho desiderato per anni di vivere al mare, ma proprio perché andavo spesso quando abitavo a Trieste, andavo su questo molo, il Molo Audace, ex Molo San Carlo, di cui parla Saba, e mi sedevo in questo molo che si protende per parecchio nel mare. E quando sei sulla cima puoi non vedere niente, vedi solo l'orizzonte. E questo mi piaceva, ci andavo sempre per ricordarmi che il mare è come la vita, cioè il mare è il luogo delle possibilità. E così è la stessa cosa è anche la vita, no? Non bisogna pensare, cioè, che spesso mi capitava di dire, ma mi sembrava che, sai, a volte capita, ci sono dei momenti nei quali vedi che l'orizzonte si chiude, si chiude, si chiude, i parocchi si stringono, no? Così. No, no, no. Mare, mare, luogo delle possibilità. Non ci sono le strade, te le trovi da solo, arrangiati, vai.